buongiorno buongiorno 20 giorni di sabbia vabbè si diceva sabbia sabbia taglia mannaccia vabbè salatina ci andiamo sulla sabbia che anche d'inverno si va al mare però noi ci andiamo per un altro motivo noi andiamo al mare anche in inverno andiamo ad allenare, cioè Luciano si va a allenare io vado a perdere tempo oggi ci proviamo se non ci sta nessuno provo a farmi un giretto per questa bestia qui sul bagnasciugo sul bagnasciugo però se non si può andare a pista vengono a prendere con l'elicottero come nel cucchiaino vengono a prendere con l'elicottero quando si rimane a piedi stessa cosa che l'elicottero vengono e mi tirano con tutto il mezzo ciao ciao quanta trash grande niente ragazzi ci becchiamo sulla spiaggia oh eccoci qua sulla sabbia la spiaggia la spiaggia ready to go pronti a dar gas pronti a dar spettacolo so let's do this a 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 stanco la sabbia l'ha distrutta a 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